Io, il mio viaggio è iniziato da quando sono nato. Continuo a soffrire. Piango e piango. Quante volte mi capita che piango e mia moglie mi dice a lei butta, butta, butta fuori. Quei ragazzi mi volevano accoltellare. Io gli ho dedicato una poesia. Che questo è molto più importante perché siccome io mi sento italiano e nessuno c'ha il diritto di togliermelo, non ho bisogno di cartaceo per essere italiano. Allora ho dedicato la poesia perché insieme a loro ricostruiremo questa Italia e gli daremo un altro nome. Marinai nero, ammanettati al loro remo nella cassaforte del loro futuro, soli nell'azzurro marino, con i volti braccati sull'orizzonte tra le onde sanguinarie dell'oceano, affrontando monti di mare in quel terremoto di vita. Voi che marinai nero siete, che una volta ancora avete saputo assortire il vostro coraggio, avete deciso di fare il vostro viaggio. Non so se chiamarvi marinai, ma avete saputo navigare. Non so se chiamarvi capitani, ma avete saputo gestire la crociera delle vostre anime. Non saprei piegarmi alle vostre danze, ma so che la vostra musica ha lo stesso nome della mia. Ecco perché mi tolgo la mimetica. Mi adagio alla vostra umiltà, vi truco delle mie regole, ci sediamo sotto lo stesso gazebo al mare e insieme acclameremo la nostra patria.